vocabolario abc della felicità 1 amore san bonifacio 2017 scritto da andrei stanislao puzzinski narrato da marina di paola pubblicato da tech time introduzione grazie a dio andiamo avanti alla grande sembra che io abbia trovato la chiave per aprire la porta del perpetuo mobile la cosa interessante per me è la mia scoperta che mi sorprende in modo stupefacente più scrivo più pensieri arrivano sembra che dentro di me ci sia la sorgente inesauribile credetemi le mie aspettative sono ben superate è una gioia enorme sentirmi così una gioia crescente mi sento come un esploratore o archeologo che trova sempre le cose nuove oppure meglio dire le antiche è interessante che io non mi debba muovere non devo fare neanche un passo tutto si trova dentro di me sono un esploratore immobile sembra così ma in realtà non lo è perché ognuno di noi è il pozzo senza fine da dove sgorga la felicità in verità mi muovo sempre più veloce più in profondità mi sento più leggero staccandomi da tutto quello che mi lega alla terra e volo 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 volando verso la libertà e la pienezza piena pienamente ognuno di noi è come la porta che conduce all'eternità eterna eternamente adesso mi viene da dire la parola più bella che esiste dio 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 sorgente di vita sorgente della bellezza sorgente di sapienza sorgente della fantasia sorgente della felicità sorgente di tutto ecco il mio prossimo libro l'alfabeto della felicità parla dell'alfabeto però in modo particolare perché dell'alfabeto della felicità direi il vocabolario della felicità lo chiamerei anche il manuale della felicità qualcosa pronto qualcosa sotto mano qualcosa utile qualcosa semplice qualcosa portata di tutti perché questo titolo perché questa idea la risposta è semplice ed è legata alla situazione odierna del mondo sembra che abbiamo sconfitto l'alfabetismo penso anzi sono sicuro che in un paese come l'italia sono poche le persone che non sanno né scrivere né leggere complimenti e un gran successo però sample complete ready to continue